Iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video. Memoria a San Giuseppe. Ricordatevi, o gloriosissimo sposo di Maria Vergine, o mio dolcissimo protettore San Giuseppe, che mai da nessuno si udì avere invocata la vostra protezione e chiesto il vostro aiuto senza essere da voi consolato. Con questa fiducia io vengo al cospetto vostro e a voi fervorosamente mi raccomando. Non abbiate in dispregio le mie preghiere, o Padre putativo del Redentore, ma ricevetele pietosamente ed esauditele. Così sia. Invocazioni a San Giuseppe. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O San Giuseppe, mio protettore e avvocato, a te ricorro affinché mi implori la grazia per la quale mi vedi gemere e supplicare davanti a te. È vero che i presenti dispiaceri e le amarezze che provo sono forse il giusto castigo dei miei peccati. Riconoscendomi colpevole, dovrò per questo perdere la speranza di essere aiutato dal Signore? Ah no, mi risponde la tua grande devota, Santa Teresa. No certo, o poveri peccatori. Rivolgetevi in qualunque bisogno, per grave che sia, all'efficace intercessione del Patriarca, San Giuseppe. Andate con vera fede a Lui e resterete certamente esauditi nelle vostre domande. Con tanta fiducia mi presento, quindi, davanti a te e imploro misericordia e pietà. Per quanto puoi, o San Giuseppe, prestami soccorso nelle mie tribolazioni. Supplisci alla mia mancanza e potente come sei, fa che ottenuta per la tua pia intercessione la grazia che imploro, possa ritornare al tuo altare per renderti l'omaggio della mia riconoscenza. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria, e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia. Tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte.
Amen. Non dimenticare, o misericordioso San Giuseppe, che nessuna persona al mondo, per grande peccatrice che fosse, è ricorsa a te, rimanendo delusa nella fede e nella speranza in te riposte. Quante grazie e favori hai ottenuto agli afflitti, ammalati, oppressi, calunniati, traditi, abbandonati. Ricorrendo alla tua protezione, sono stati esauditi. Non permettere, o Gran Santo, che io abbia a essere solo fra tanti, a rimanere privo del tuo conforto. Mostrati buono e generoso anche verso di me, e io, ringraziandoti, esalterò in te la bontà e la misericordia del Signore. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia, tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia, tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina, e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia, tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. O eccelso capo della Santa Famiglia di Nazareth, io ti venero profondamente e di cuore ti invoco. Agli afflitti che ti hanno pregato prima di me, hai concesso conforto e pace, grazie e favori. Degnati quindi di consolare anche l'animo mio addolorato, che non trova riposo in mezzo alle angustie da cui è oppresso. Tu, o sapientissimo Santo, vedi in Dio tutti i miei bisogni, prima ancora che io te li esponga con la mia preghiera. Tu dunque sai benissimo quanto è necessaria la grazia che ti domando. Nessun cuore umano mi può consolare. Da te spero d'essere confortato. Da te, o glorioso Santo. Se mi concedi la grazia che con tanta insistenza ti domando, prometto di diffondere la devozione verso di te. O San Giuseppe, consolatore degli afflitti, abbi pietà del mio dolore. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia, tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù.
San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia, tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Giuseppe, uomo giusto, sposo virginale di Maria e padre davidico del Messia, tu sei benedetto fra gli uomini e benedetto il Figlio di Dio che a te fu affidato, Gesù. San Giuseppe, patrono della Chiesa universale, custodisci le nostre famiglie nella pace e nella grazia divina e soccorrici nell'ora della nostra morte. Amen. A te, o beato San Giuseppe, a te, o beato Giuseppe, stretti nella tribolazione ricorriamo e fiduciosi invochiamo il tuo patrocinio dopo quello della tua Santissima Sposa. Per quel sacro vincolo di carità che ti strinse all'Immacolata, Vergine Maria, Madre di Dio, e per l'amore paterno che portasti al fanciullo Gesù, riguarda, te ne preghiamo, con occhio benigno la tua cara eredità che Gesù Cristo acquistò col suo sangue e col tuo potere ed aiuto sovvieni ai nostri bisogni. Proteggi, o provvido custode della Divina Famiglia, l'eletta prole di Gesù Cristo. Allontana da noi, o Padre amatissimo, gli errori e i vizi che ammorbano il mondo. Assistici propizio dal cielo in questa lotta col potere delle tenebre, o nostro fortissimo protettore. E come un tempo salvasti dalla morte la minacciata vita del pargoletto Gesù, così ora difendi la Santa Chiesa di Dio dalle ostili insidie e da ogni avversità. Estendi ogni ora sopra ciascuno di noi il tuo patrocinio, affinché a tuo esempio e mediante il tuo soccorso possiamo virtuosamente vivere, piamente morire e conseguire l'eterna beatitudine in cielo. Così sia. Preghiera finale a San Giuseppe. O San Giuseppe, con te, per tua intercessione, noi benediciamo il Signore. Egli ti ha scelto tra tutti gli uomini per essere il casto sposo di Maria e il padre putativo di Gesù. Tu hai vegliato continuamente, con affettuosa attenzione, la madre e il bambino, per dare sicurezza alla loro vita e permettere di adempiere la loro missione. Il Figlio di Dio ha accettato di sottoporsi a te come un padre, durante il tempo della sua infanzia e adolescenza, e di ricevere da te gli insegnamenti per la sua vita di uomo. Ora tu ti trovi accanto a lui. Continua a proteggere la Chiesa tutta. Ricordati delle famiglie, dei giovani, e specialmente di quelli bisognosi. Per tua intercessione, essi accetteranno lo sguardo materno di Maria e la mano di Gesù.
che li aiuta. Amen.